Ehi, bella a tutti ragazzi e benvenuti in questa Nuovo video finalmente Una giornata senza manco una nuvola Dopo 20 giorni che piove Nel frattempo facciamo la pappa la bestia Si riesce a fare un bel giro in moto Andiamo a raccattare gli altri E siamo pronti a partire Chittando la zavorrina E voilà Di me se non ti da fastidio poi Deve trovare la tracolla È leggermente un po' largo Si è a posto? Stringi? Ready to race Io Bene ragazzi allora il piano di oggi è quello di andare al salto degli sposi E fare un qualche passo dalle parti di tipo Bergamo Alta Presolana eccetera eccetera Adesso chiudo il video Io come avete capito sono zavorrato Quindi oggi andiamo con un po' più di calma Calma insomma E tutto Riprendo il video quando iniziano le curve Bene ragazzi allora Abbiamo raggiunto San Pellegrino passo E adesso incominciamo a salire Strada per il momento è un po' una merda Cioè fa veramente schifo al cazzo Che strada di merda Diciamo che la strada non è delle migliori Un po' umida Un po' piena di buche ma fa niente Faccio il più di fila Sabi facciamo il più di fila Mi chiudi in fila no Guarda che belli che siamo Guarda Il trenino Tommy cazzo Eh sì Allarga bravo Fabio bravo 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 Ciclista Vai Fabio vai allarga Allarga bravo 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 Vai zavorrina Ma che cazzo di pieghe Minchia Manco Mark Marquez le fa Ma che roba Vai zavorrina Giù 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 Zavorrata Ma va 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 Con gomito fuori tra l'altro Con gomito fuori Cioè ragazzi impressionante Veramente Che cazzo di paesaggio Che strafigata Ma che roba Mamma mia Che meraviglia Tu non scendi Perché dai anche ordini adesso Te la prendo io Non mi registra Troppo tardi Cazzo che zavorra Guarda come piega Alcune volte Incomincia a piegare Prima la moto E poi io Meglio così Una giù di seconda Vai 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 Bello così Allora mentre siamo in coda Ne approfitto per farvi vedere Il panorama Aspetta però eh Senza andare dritto in curva Ma che roba Vai Che cazzo di pieghe Spettacolare Aspetta però Buche bastardi Ci sono sempre Ma che buche di merda Che palle Ma quanto ti Ma quanto ti manca Staccata Giù due marce Dai un po' di relax Adesso Vedi Eh Anch'io Sentito come prende e tira Poi dopo Minchia Ma che acqua Che spettacolo Bellissimo È super cara Minchia per poco Minchia per poco Siiii Quanti cazzo sono Ecco che non se l'aspettano Una staccata poderosa È una piega Gli c'infila in mezzo Qua Adesso gli sta dietro Attaccato Gli mette pressione Ma lui frena Poi frena ancora Io tiro giù due marce Seconda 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 Vai Apri Allora Siamo in tappa di trasferta Su queste Curve Miste Veloci Ed è una gran figata Perché mi sto divertendo Come un cifro Vai Fabione Fammi vedere Come la imposti Sì Buttala giù Fabio Buttala giù Minchia pieghiamo un cifro Noi Cazzo Porca puttana Che cazzo Di piegoni Che facciamo Cazzo è tutta così Tanto per farvi capire Io ho la Zaurina Che sta provando A cercare Di toccare L'asfalto E gli manca poco Mi manca poco Però si incazza Perché non ce la paga Quattro patate E tre calderosse Dopo Otto ore dopo Che meraviglia Oh Ma che viene giù l'acqua Che posti Bene raga Allora abbiamo mangiato E adesso Stiamo facendo Una tappa di trasferimento Praticamente Perché Scendiamo lato Lago di Seo E poi rientriamo E poi rientriamo a casa Visto che sono già Praticamente Le quattro Penso che impiegheremo Tre ore Adesso Ritornare a casa Bene ragazzi Allora Siamo Arrivati Ci siamo Riallacciati Qui al lago di Seo Come potete vedere Siamo arrivati E adesso Facciamo Tutto Lungolago Ti mette pressione Non lo vede Ma vuole andare via Surprise Figa ma che strada Meravigliosa Che meraviglia Cazzo Intanto che aspettiamo Gli altri Sto panoramino Qua Minchia Proprio Le strade A pelo dell'acqua Una cosa Che strafigata Cioè Si potrebbe Entrare dentro Con la moto A fare il bagno Poco ma sicuro Dritti però Tutte le Porsche Madonna quante Cazzo ce n'è Mi sento povero Bene ragazzi Allora Siamo arrivati Al punto dove Poi prenderemo La A4 Per ritornare a casa Quindi il video Finisce qui Io vi lascio Tutti i link In descrizione Di Instagram E Facebook Per rimanere Aggiornati sui video O sui tragitti Che possiamo fare Se vi volete aggregare Basta che mi scrivete Problemi Non ce ne sono Io ringrazio La mia zavorrina Di fiducia Che oggi è stata Non brava Bravissima A me si è divertito Un cifro Saluta Brava E Ci vediamo Al prossimo video Sacchi di merda